Buongiorno amici appassionati di ciclismo, mi trovo a Portofino che sarà sede di partenza della seconda tappa del Giro della Lunigiana 2023. Partenza da Portofino, arrivo a Chiavari con un percorso di 98 km che passerà molto nell'entroterra, lo andremo a vedere tra poco. Le strade del Tiguglio tornano ad ospitare il ciclismo professionistico. Andrà in scena domani infatti la seconda tappa della 47esima edizione del Giro della Lunigiana. La corsa, che si concluderà il 3 settembre, è la più importante gara a tappe per la categoria Juniors. 29 in totale le squadre partecipanti, 16 le selezioni regionali, 12 quelle internazionali. L'avvio della corsa è previsto da Portofino intorno alle 10.30, la partenza ufficiale della gara a Rapallo e l'arrivo attraversando Recco, Avegno, Uscio e la Val Fontana Buona a Chiavari intorno alle 13.15. Nel mezzo i mille metri del passo del Portello. Siamo a quota 1040 metri, quindi la quota più alta del Giro. Erano un po' di anni che non si arrivava a questa altitudine, addirittura nel 94 ci fu un arrivo oltre i mille metri di quota a Campo Cecina. La salita è molto impegnativa agli ultimi chilometri, la parte iniziale è abbastanza pedalabile, poi c'è un tratto che spiana, sicuramente farà molta differenza. Le strade della Fontana Buona e dei comuni di Carasco, Chiavari e Cocorno vedranno anche la tappa di partenza del secondo giro della lunigiana femminile Juniores con partenza e arrivo a Gattorna domani pomeriggio. Così come per la gara maschile del mattino, anche in questo caso la chiusura totale della viabilità avverrà circa 30 minuti prima del transito degli atleti, per poi essere riaperta dopo il passaggio del veicolo di fine gara. In questo caso la zona maggiormente interessata sarà quella di Cocorno e di Caperana a Chiavari. La corsa infatti prevede un percorso ad anello tra Riva Rola di Carasco e la zona di Panesi che sarà effettuato per tre volte. La viabilità in questo caso sarà chiusa per quasi un'ora. Dopo le 17 la carovana riprenderà la statale 225 per raggiungere il traguardo di Gattorna.